di Bebby de Marzi. È un brano composto da un compositore molto importante e conosciuto nell'repertorio del coro maschile, appunto Bebby de Marzi. Questo canto assume le caratteristiche di un inno alla Madonna che un pellegrino le dedica al libro unire come ringraziamento per il giorno ormai trascorso. L'atmosfera che si riesce a percepire attraverso la sonorità di questo brano lascia immaginare che il tempo si fermi al tramonto e lascia intravedere la natura mentre si prepara al sonno. A voi Maria Lassù. Che il nuovo verbo del cielo, lo verbo del cielo, sempre viene la sede della stigolosi del frano e l'amore del stella, l'amore del stella, l'amore del stella. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.